Una doppietta di guida in rimonta decide il derby tra Taranto e Fidelis Andria allo Iacovone. Il 24enne attaccante rossoblu esordiente in Serie C è ora capocannoniere del girone con 4 reti all'attivo. Primo successo stagionale per il Taranto e per il tecnico capuano, assente in panchina perché squalificato. Seconda sconfitta consecutiva per la Fidelis Andria, che ha comunque giocato una buona partita. Accade tutto nella ripresa. Primo tempo avaro di emozioni. Dopo 2 minuti c'è un colpo di testa di Infantino sul primo corner della gara, pallone di poco alto. Al settimo cross di Guida, Evangelisti giunge sul secondo palo ma di testa manda sul fondo. Al 34esimo c'è una bella giocata in area andriese, tiro a giro di Guida, pallone di un soffio fuori. Il primo tempo è tutto qui. Nella ripresa entra in campo Diaby nel Taranto, assente da un anno per infortunio, ed è proprio sua la prima azione degna di nota con un tiro sul primo palo neutralizzato da Zamarion. Al decimo ancora il Taranto pericoloso con Romano da 2 passi sugli sviluppi di un corner. 12esimo, Andria in vantaggio, a segnare la gol Candellori con un'acrobazia in area di rigore ionica servito da un pallone in profondità. Il pari del Taranto giunge dopo 4 minuti con Guida che di testa finalizza in rete un traversone dalla destra di Mastro Monaco. L'Andria si fa subito pericolosa al 20esimo con Milillo su calcio d'angolo, pallone alto. Al 34esimo il Taranto rimonta con Guida che con un gran tiro a giro sotto l'incrocio batte Zamarion per il 2-1 che poi sarà il punteggio finale. L'Andria non resta a guardare, spinge sull'acceleratore. Al 36esimo c'è un colpo di testa di Paolini ma Vannucchi, esordiente con la maglia del Taranto, neutralizza. L'estremo difensore ionico si supera al quarto minuto di recupero quando Distinto respinge in calcio d'angolo un tiro ravvicinato di Sipos. Da segnalare infine nelle file del Taranto il ritorno in campo di Abubakar Diaby, assente da un anno per infortunio. Il suo ingresso all'inizio della ripresa ha salutato con un lungo applauso dal pubblico dello Iacovone.